Sanremo 2019 In particolare, proprio poco fa, sui social, è stata Cristina Garofalo a lasciar intendere che sarà insieme al marito Pio Dantini all'Ariston al grido di buongiorno e con una serie di foto che li mostrano complici e felici in attesa del grande evento Fino a quel momento, però, vediamo di capire insieme chi è la bella Mora che ha portato Pio all'altare e che le ha regalato una splendida bambina che i due coccolano anche a favor di social Modella e mamma.Li si chiama Cristina Garofalo, è originaria di Foggia ma ormai da cinque anni vive a Milano proprio insieme a Pio Dantini Fisico da urlo e capelli lunghi e mori, la bella moglie del comico pugliese è stata una modella anche durante il lungo fidanzamento con il marito I due si sono conosciuti proprio nella loro città e sono stati insieme per dieci anni prima di convolare a giuste nozze C'è da dire che in questo lungo periodo, i due hanno lavorato molto per cercare di costruirsi una carriera lasciandosi alle spalle famiglia e terra natia per emigrare al nord Lui comico, lei modella, Cristina è nata nel 1988 e ha già passato gran parte della sua giovane vita al fianco del marito La sua seconda passione rimane però la moda e non solo le sfilate ma tutto ciò che riguarda l'ambiente, gli showroom, gli shooting e, soprattutto, i viaggi in giro per il mondo proprio come fa Pio insieme all'amico e collega Amedeo . L'incontro e il matrimonio.Cristina e Pio si sono conosciuti nel 2006 in una discoteca di Foggia ma solo dieci anni dopo si sono sposati Quando si chiede alla bella modella il momento in cui si è scoperta innamorata del pugliese lei ammette che è stato un vero e proprio colpo di fulmine per lui che, solo dopo qualche tempo, ha avuto il coraggio di avvicinarla Da allora non si sono mai più lasciati e dopo cinque anni da fidanzati, cinque da condiventi, adesso sono al terzo anno di matrimonio visto che si sono detti sì il 15 luglio del 2016 Lo stesso anno, dalla loro unione, è nata la loro bambina. Tra le amiche di Cristina non può non esserci Maria, moglie di Amedeo Grieco Iscriviti per non perdere le novità, grazie per il like